Allora, ma io non mi fai un cazzo, però godo in Genoa finalmente dopo anni, anni, anni e in serie B, ma anche Eganione e la Juventus vi ha salvati, ma anche i biscotti vi ha salvati Finalmente quello è il posto che mi appartiene, la B Ma ce l'ho con i tifosi, ce l'ho con la squadra, ce l'ho con la squadra perché mi sono statamente sul cazzo come squadra Una squadra che ha in serie a grazie a partite vendute, per partite buicottate e i massi in serie a E adesso, finalmente, oggi è festa nazionale, è festa nazionale a Genova, in Genoa e in serie B E si gode Adesso fra un'oretta c'è Atalanta, Milano, Milano Atalanta Che dire, io sto pregando da stamattina per Zapata Chissà, chissà se il mio caro vecchio Zapata Che ama la follia Mi fa questo sogno Cioè, sono solo che c'ho un'ansia pazzesca per stasera perché Noi siamo lì, lì Se prendiamo i mila vinci, i mila campionati d'Italia Se il mila perdono, vinciamo Il destino del nostro Cioè, un campionato di merda così, ma hai visto Poi, sul City, Marez, hai piedi di merda Ti devono fulminare perché non puoi avere l'87esimo Ti hai un rigore così di merda, caro Marez E niente, anche il City Se sta salutando conto in Liverpool Sarà dei fini di campionato meravigliosi L'unica cosa che conta è che la Serie B in Genoa è meritata Ciao Genoa Ci vediamo fra 10 anni, fra 20 anni Che con tutti questi acquisti Fatti grazie alla Juventus Portanova Bandrave Cazzateratte E pazzi Siete rimasti là Quello è quello che vi compete La Serie B Bella era